lo spettacolo viaggiante eccoli qua se parte i mattarelli dei mattarelli ok 50 sinistri destra 3 in sinistra oliboni le piccara del lugane che che tacca io poi oliboni avete bella birra adesso quando ci mettiamo sulla macchina ora siamo pronti ora venti da venti da disney disdet alle fermiere o no ma l'abbiamo una riccia nel mio malo no dieci smorza riscaldamento tommosso forzarlo smorza dai 2 muro vai 50 sinistri destra 3 in sinistra 3 e tornante destro in sinistra 3 vai guarda come interna per se manca a 30 sinistra 3 e destra 2 gira e destra 2 gira vai vai bello in sinistra 3 in sinistra 3 tornante sinistro la bahia de muso puttana 30 destra 3 in sinistra 3 20 sinistra 3 per tornare destro o no io ladro sono avanti 20 destra 4 vai 100 sinistri per destra 2 per destra 2 e sinistra 2 no gira attenzione sinistra 2 no gira attenzione guarda il buso che cazzo che 30 sinistri torrente destro molto bene molto bene in sinistra 3 e destra 3 20 destra 3 e sinistra 3 10 sinistra 3 e destra 4 e 20 destra 4 e due tempi scende due tempi scende e 20 torsio dritto per sinistra 3 mino torsio dritto per sinistra 3 mino e destra 3 e destra 3 di occhiale 20 e la casa sinistra 2 e la casa sinistra 2 molto bene 10 sinistra 3 10 sinistra 3 e 30 destra 2 vai destra 2 vai 50 destri e palo tornante sinistro palo tornante sinistro molto bene molto bene Luca 50 destra 3 vai e 50 sale sinistra 2 e 50 sale bravo bravo al palo destra 3 vai al palo destra 3 vai 30 a 1 sinistra 4 vai 50 e sinistra 4 per destra 4 però che paga il porco di occhiale sinistra 4 per destra 4 bellissimo 30 30 100 100 bravo alla casa sinistra 5 destra 5 50 di piazza e all'albero destra 3 mino destra 3 mino per tornare a sinistro destra 3 mino per tornare a sinistro bravo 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 di occhiale eeeh il sinistra 5 destra 5 per 50 vai e cambio strada sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno occhio per 150 sinistri molto bene e a lei 158 sinistri e a lei destra 3 a lei destra 3 50 destra 3 50 e alla casa destra 1 la casa destra 1 per sinistra 2 lunga no sinistra 2 lunga no vai sicuro 30 osh sinistra 3 il sinistra 3 per cento sinistri sinistra 3 per cento sinistri destra 2, destra 2 per sinistra 3 per sinistra 3, bravissimo e tornate destra o no? e tornate destra o no? 20, destra 2 e sinistra 3 destra 2 e sinistra 3 per destra 3, per destra 3 e tornate basta di occhio destra 3 e tornate sinistra o no? qualche sporco che la stava destra 3 all'albero 50 a vista per destra 2 e tornate sinistra destra 2 e tornate sinistro molto bene, molto bene, bravo bravo 20, sinistra 3, chiude 1 sinistra 3, chiude 1, attenzione 30 destri, tornate destra 30 destri, tornate destra in sinistra 3 e 2 tempi sinistra 3 e 2 tempi in sinistra 3 e 2 tempi in sinistra 3 e 2 tempi e destra 2 e destra 2 lunga destra 2 lunga 30 a vista 30 a vista e su per Tavonso dritto e camistrada dritto per Tavonso 50 a destra e per tornate sinistra 50 a destra 3 e tornate sinistra 3 e tornate sinistra 50 a sinistra 3 e tornate sinistra 3 tempi in sinistra 3 e tornate sinistra 4決s 30 destra 3 e sinistra 2 lunga e alla casa dopo la casa destra 4 per sinistra 2 in destra 3 lunga lunga bravo dentro il gruppo bravo sinistra 3 lunga lunga sinistra 3 sinistra 3 e destra 4 e destra 4 per sinistra 3 va per sinistra 3 bravo sinistra 3 e per destra 3 destra 3 e dorso dritto per destra 2 bravo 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 Oddio boi, madonna, tornate sinistro, 50 tornate destro, 50 tornate destro, sinistra 2, destra 2, attenzione, destra 2, attenzione, arpa, 50 a vista, 50 a vista, e attento, destra 3, sinistra 3, meno, meno, e sinistra 3, meno, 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 e 100 sconnessi, e 100 sconnessi, 100 sconnessi, destra 3, per 70 sale, destra 3, per 70 sale, dorso, grido, 50, il vangolo, destra 3, chiude 2, sporca, attenzione, destra 2, sporca, attenzione, 50, destra 3, in sinistra 3, destra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, ok, destra 3, sinistra 2, destra 3, sinistra 2, dei vangandi, ovvero H3, sì, 50, bravo, 50, destra 4, chiude 3, meno, destra 4, chiude 3, meno, in 30, destra 3, in 30, destra 3, vai, per 100 destri, per 100 destri, sinistra 2, sinistra 2, in sinistra 2, per dosso dritto, 100 vai, per dosso dritto, 100 vai, in sinistra 2, in sinistra 2, In destra 3 lunga, in destra 3 lunga 50, destra 3 lunga, 3 lunga, destra 3 lunga, sì E a re, tornate a destra o no, a re, tornate a destra o no Sporco, cocio In sinistra 4 Per cento sinistri vai Destra 4 e destra 2, destra 4 e destra 2 In sinistra 2 vai Manca, bobo, bobo, in sinistra 2 vai 50, destra, 50, destra E all'albero, destra 3 vai, all'albero, destra 3 vai 50 alla casa, destra 3 Franchi, destra 3, sì, in sinistra 2 sudosso, attenzione, sinistra 2 sudosso, attenzione 50 alla casa, sinistra 3 Sinistra 3 50, destra 4, destra 4, 30, per sinistra 4, per sinistra 4, per sinistra 4, per destra 4 50 All'albero, destra 3, all'albero, destra 3 Per sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno Cento destri, cento destri A casa di due, vai A casa destra di due, vai Venti Destra cinque Cento Destra tre per sinistra due Destra tre per sinistra due Cento sinistri al campello Sinistra tre, stai al centro Sinistra tre, stai al centro E cento destri Cento destri, cento destri Cento destri E la casa dosso, vai E la casa dosso, vai Eccolo qua, vai, vai Bene, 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 Luca Bene Bene, dai, sei primi In l'età maio Ciao, lo fai Bravo, Paolo Bene Bene Fatta Fuora, anche questa Bravo Sei andato un po' più ampia Qua, mi sa Eh, Dio, cambio Eh, non ti puoi fare di più, eh Andalo qua Al timbro Ah, è l'esolo All'esolo là, sì, sì E buon ciappà Fermandosi L'encappà S'ha lo fatto E so, per te vediamo Oh, è l'esolo Oh, è dell'esolo